Questo è l'amore che spalanca le ossa fino al fiume, che confonde ogni rosso con le case e i pioppi, per fermarsi a digiuno solo a chiusa stagione. Ci sono emozioni come donne abbracciate al fuoco e qualche schiuma che guida le labbra a possedere tutto, anche la morte. Ogni parte di me ha fiducia nel sentiero biondo che investe i tremori più caldi del tempo e non c'è limite a guardare la corrente come prima di un sorriso. Il tuo corpo, se non fosse scena che accende, preparerebbe anche il buio ad entrare sudato al tonfo del mare.